potenziare le nostre forze armate nell'ambito dell'integrazione europea. Più soldati e armi europee, guardando agli attuali scenari di guerra, ma anche a quelli probabili in un futuro più che mai prossimo. Questo è il messaggio dal ministro Carlo Nordio al termine delle cerimonie in ricordo di militari e partigiani che hanno dato la vita per la patria. Ed è su questo termine che il ministro ha voluto coinvolgere le famiglie nell'educazione delle nuove generazioni. La prima forma educativa arriva dalla famiglia, quindi sono le famiglie che devono tramandare ai ragazzi i valori della patria e della nostra tradizione. Valori ricordati nelle 5 cerimonie che si sono svolte al cimitero monumentale di Treviso, la prima al mausoleo dei partigiani, poi ai militari caduti di tutte le guerre, poi al giardino degli eroi, al monumento agli aviatori ed infine a quello degli esuli giuliano-dalmati, in un percorso dove forse a mancare sono stati i giovani e le scuole. Purtroppo a scuola non si studia molto la storia contemporanea e quando viene studiata spesso viene fatta in modo abbastanza parziale, per non dire qualche volta addirittura politico. Ed è proprio sulla conoscenza degli errori del passato che per il ministro si devono fondare le azioni del presente, con un preciso riferimento alle condizioni che portarono alla Seconda Guerra Mondiale, molto simili alle attuali partendo dalla guerra in Ucraina. La lezione della storia è che innanzitutto bisogna sempre tendere al negoziato, ma tendere da una posizione di forza, mai da una posizione di debolezza, altrimenti diventa una resa. E la storia ci insegna che quando ci si arrende, soprattutto a un dittatore, il suo appetito non viene appagato ma viene addirittura aumentato e quindi è un prodromo per una fonte di guerra successiva.